Ciao, sono Alice e oggi parliamo di K-drama. Oggi parliamo di un K-drama recentissimo e moderno che, per quanto mi riguarda, potrebbe rientrare tranquillamente nella categoria dei drammi di cui si può fare a meno. Il titolo è Soundtrack Number One. Uno dei lati positivi è che è un dramma cortissimo perché sono solo 4 episodi, anche perché oggettivamente non avevano materiale per tirarlo più lungo e grazie al cielo non l'hanno fatto. Di cosa parla? Parla della storia di questi due amici, amici di vecchia data, da più di 20 anni, in cui lui è innamorato di lei da sempre, fondamentalmente. Lei no, e soprattutto lei non se n'è mai accorta. Lei è proprio una principessa sul pisello che, nonostante tutte le persone attorno a lei sappiano della cotta di lui nei suoi confronti, non se n'è mai resa conto perché probabilmente tiene la testa sotto la sabbia. Nel momento in cui, a causa del suo lavoro, lei è una scrittrice di canzoni, deve parlare di amore non corrisposto, si rivolge a lui per avere, diciamo, un'esperienza di prima mano, perché lei, nella sua ingenuità immensa e probabilmente anche nella sua cecità, non ha mai sperimentato una cosa del genere e quindi non riesce a immedesimarsi emotivamente in un racconto del genere. Lui ovviamente tutti questi anni non le ha mai detto nulla perché non vuole sacrificare l'amicizia. E quindi ecco, si trova a vivere insieme a lei per qualche giorno per assisterla appunto alla stesura di questo testo. Lui è un fotografo, tra l'altro, che sta per avere un grandissimo successo e questa vicinanza pian piano fa scoprire anche a lei che c'è qualcosa di più. Lei che fino a quel momento ha rigettato l'idea di un rapporto amoroso con lui per non appunto sacrificare l'amicizia. Alla fine, quando invece si rende conto che non riesce a ignorare i sentimenti più profondi e ben diversi dall'amicizia verso di lui, glielo confessa e finalmente si mettono insieme con l'espressione di lui proprio che potremmo sottotitolare con un alla buon ora. Perché dico che è un dramma di cui si può fare tranquillamente a meno? Perché è un dramma insipido. Non sono credibili come personaggi, nel senso che si comportano in tutto e per tutto da coppia. Lui tra l'altro non si espone mai nei suoi confronti finché non lo fa lei, che diciamo che è quella che arriva alla realizzazione della cosa più tardi, però fa un po' lo stronzo verso i fidanzati precedenti di lei, non avendo mai lui da parte sua alcun altro rapporto, o perlomeno questo è quanto ci viene detto. Sembra più un esercizio di stile su non si sa cosa. Sono due belli che potrebbero stare tranquillamente insieme, ma siccome non vogliono rischiare l'amicizia, non stanno insieme subito, ma stanno insieme dopo un po'. Questo è proprio il riassunto stringatissimo di quello che non succede, perché nella pratica poi non è che succeda chissà cosa. Anche emotivamente è veramente blando, blando all'ennesima potenza. Non sono credibili gli struggimenti di lui prima e di lei dopo. Sono un passare il tempo con scene che si susseguono ma che non catturano la pancia. E nonostante i due attori siano comunque capaci, lui è lo stesso attore che ha recitato in Happiness, un bell'uomo, un attore anche bravo con delle orecchie da elfo veramente particolari che sono bellissime e da cui oggettivamente io mi sarei aspettata di più. Lei, che a me invece personalmente convince di meno perché la trovo poco espressiva, ha recitato in un altro paio di titoli, tra cui My Name e Nevertheless o qualcosa del genere, che hanno avuto un discreto barra buon successo. Ecco, anche lei, secondo me, potenzialmente, pur non rientrando nelle mie preferenze,
potrebbe fare di più, ma la sceneggiatura è talmente banale che non c'è l'occasione, non c'è l'opportunità di dargli un piglio emotivo a tutta sta vicenda. Non lo so, sono perplessa. L'ho visto molto pompato soprattutto su Instagram, ma perché sono entrambi molto famosi. Ma sinceramente non è stato per nulla all'altezza delle aspettative. Grazie al cielo è breve, però anche nella sua brevità io vi sconsiglio di perdere il tempo. Guardatevi i soliti riassuntini che troverete su YouTube perché prima o poi salteranno fuori e potete tranquillamente dichiararvi soddisfatti. È poco incisivo, ma proprio anche emotivamente dovremmo vedere dello struggimento da una parte e dall'altra, invece proprio sguardi languidi e interminati silenzi e poco altro. Tra l'altro, la cosa che risulta meno credibile di tutti è il fatto che lei rimanga all'oscuro per così tanto tempo, perché ripeto, tutti gli amici della coppia, tutti quanti i personaggi che stanno attorno a loro, compresa la madre di lei, lo vedono proprio come se fosse scritto alla luce del sole che lui è innamorato perso. Però lui non lo dice mai per i motivi che abbiamo detto, che anche lì potremmo aprire parentesi. La prima delle quali è: se tu ti vuoi mettere nella casella delle amicizie perché hai pesato la cosa e non vuoi perdere l'amicizia, va bene, è un tuo diritto di scelta, ma poi non le rompi i maroni sulla sua vita personale. Se invece vuoi qualcosa di più, allora ti esponi e corri il rischio. Devi decidere che cosa vuoi nella tua vita, però devi sapere anche che la scelta che fai determina delle conseguenze. E invece, come ripeto, lui fa sempre un po' lo stronzetto verso i fidanzati, i passati fidanzati di lei, cosa che viene citata appunto dagli amici. E ecco, ripeto, e lei mai che realizza questa cosa finché non siamo all'inizio del quarto episodio, che dico, boh, buongiorno principessa. Cioè, boh, lei sembra veramente fuori dal mondo, proprio sganciata dalla realtà. E per una persona che scrive canzoni, che dovrebbe avere un contatto diretto con le sue emozioni, a me personalmente è sembrata troppo poco credibile. La storia in sé è scialba, questo grande viaggio emotivo non esiste, è un esercizio, come ho detto, un esercizio di stile su due belli che si girano attorno e che avrebbero potuto inizialmente stare insieme senza questa presunta angoscia che ci vogliono far credere che ci sia, ma che a me personalmente non è arrivata. Quindi io ve lo sconsiglio, cioè non perdete il tempo perché ci sono drammi molto più interessanti da vedere. Detto questo, mi fermo, vi auguro buona giornata e alla prossima. Ciao!